Muore in Parlamento la controversa legge elettorale della Repubblica Democratica del Congo, la norma che legava la tenuta di elezioni presidenziali al prossimo censimento e che ha scatenato forti proteste, avrebbe di fatto allungato ad limitum il mandato del presidente uscente, Joseph Kabila, mandato che scadrà ora regolarmente nel 2016.